il tema è credere, che è anche avere fede, quantomeno avere fede è una conseguenza del credere in qualcosa per viverla come si vuole. Allora ho scritto un breve monologo dove parlo di Santa Rosalia, nostra santa patrona, però normalmente lo si fa dal punto di vista del popolo, dal punto di vista diciamo anche della Chiesa. In questo monologo invece parla il conte Baldovino. Non è possibile. Io, il conte Baldovino, nobile e cavaliere, eroe decorato in guerra, che dalle fauci di un leone salvò il Vergelo, dover chinare il capo e subire l'onta del diniego e del rifiuto. Già ti vedevo accanto a me, Rosalia Sinibaldi, nel tuo splendore di donna, nel pieno della tua giovinezza. Tu, nobile donna, scusate se dovete parlare, capite, siamo più stanchi, però. Sentivo più la vostra voce che la mia, per cui scusate se interrompo. Tu, nobile donna, che sapevi vivere nella corte e che potevi continuare a vivere nel fasto dei privilegi, tra musica, ghirlande, paggi e cavalieri, giullari e dame di corte. Rosa, via il tuo nome. Rosa e Gigli, la legalità e la purezza insieme, avrebbero impreziosito la mia vita di uomo nobile e avvezzo alle armi, fiero e mai domo. Ma il disegno divino era un altro. Fuggisti via nell'eremo rinunciando a fasti e divertimenti, rendendomi così un uomo triste e solo. Hai avuto la forza di opporti anche al volere della tua famiglia e io mi sono illanguidito nella corazza dura del ferro battuto e forgiato per la battaglia. Forse già immaginavi che un giorno il popolo di Panormus, la città dei porti, avrebbe avuto bisogno della tua grazia, della tua intercessione, del tuo intervento per salvarsi dalla peste. Potenza della fede. Oggi non sei la mia sposa, non sei la mamma dei miei figli, ma la tua scelta è stata premiata. Può essere questa la spiegazione di tutto? Migliaia di persone furono salvate da morte certa, lenta e dolorosa. Mi consolo, soffro di meno oggi che sei ricordata come la santa patrona della svidente Palermo, sì da spodestare Santa Agata, Santa Oliva, Santa Ninfa e Santa Cristina. La sera consumo la mia solitudine insieme alla cera di una candela che erode la mia anima.